Se è destinato a te, beh, non se ne andrà. Più invecchio, meno mi interessa l'opinione degli altri. Pertanto, più vecchia divento, più sono felice. Ci sono momenti dove devi essere forte, forte per non crollare, forte per dimostrare che vai avanti, forte per nascondere cosa ti manca, ma soprattutto perché sai che arrendersi è come morire. Realizzare quanto ti mancherà un momento mentre lo vivi ancora è uno dei sentimenti più inespiegabili di sempre. Ci penserà la vita a ricordarti che io esistevo ed ero lì a un passo da te. nessuno nota la tua tristezza, nessuno nota le tue lacrime, nessuno nota il tuo dolore, però tutti notano i tuoi errori. Sono grato a tutte quelle persone che mi hanno detto no e grazie a loro sì, sono quel che sono. Ricordati, quando hai fretta cammina lentamente, date parole al vostro dolore altrimenti il vostro cuore si spessa. Fai il tuo lavoro con tutto il tuo cuore e avrai successo, c'è così poca concorrenza. io non risolvo i miei problemi, corregge i miei pensieri e i miei problemi si risolvono da soli. Non aspettare che il vento confi la vela della tua fortuna, soffiaci dentro te. Molti fallimenti nella vita sono di persone che non si rendono conto di quanto fossero vicine al successo quando hanno rinunciato. Il premio per una cosa ben fatta è l'averla fatta. non si può scegliere il modo di morire e nemmeno il giorno. Si può soltanto decidere come vivere ora. Vorrei darti tutto quello che non hai mai avuto e neppure così sapreste quanto è meraviglioso amarti. l'unica costante della vita è il cambiamento. non ti amo più, ma ti adoro sempre. Non voglio più saperne di te, ma non posso fare a meno di te. Gli occhi degli altri sono le nostre prigioni, i loro pensieri, le nostre gabbie. Puoi cambiare te stesso, ma questo cambierà ogni cosa. Amare è essere due in uno, un uomo e una donna fusi come angeli in cielo. L'istruzione è la chiave per sbloccare il mondo, un lascia passare per la libertà. Se la libertà significa qualcosa, significa il diritto di dire alla gente ciò che non vuole sentire. Se vuoi qualcosa che non hai mai avuto, devi fare qualcosa che non hai mai fatto. Ti amo per tutto ciò che sei, tutto ciò che sei stato, tutto ciò che devi ancora essere. Non ti paragonare a nessuno. Tieni sempre la testa ben alta e ricorda, non sei né migliore né peggiore. Semplicemente sei tu. E questo nessuno lo può superare. Ieri è passato, il domani non è ancora arrivato. Abbiamo solo l'oggi, cominciamo. Quello che fai oggi può migliorare tutti i tuoi domani, ricordati. Ridere di se stessi vuol dire amarsi. Per avere il meglio si deve passare il peggio. Amar prima te e poi chiunque altro. Se non potranno manipolarvi, diranno che siete pazzi. Sai, nessuno è più odiato. Ti chiedici la verità. Vedete di me. Grazie mille per restare con Chesfani. Ci vediamo alla prossima con un nuovo video. Grazie. Voi state bene. Ciao. Ciao.